Ma io non mi paragono mica a lui. Lui è lui e io sono io, eccetera. Si sa, certo. Se senza soprabito poteva ammalarsi anche lui, io no. Cose che capitano. Ma non avrei mica detto per questo che certe cose io me le posso permettere e lui no. Mi sento fortunatissimo anch'io. È più energico in tante cose, è più energico io di lui, con tutto questo piglio che si dà. Ecco, se proprio lo vuoi sapere. Se ancora non te ne sei accorta. No, ma mi era parso che avesse parlato di una tua imprudenza solo perché si prende cura. Lui di me! Me la sono presa io, sempre di lui! Però, Melina, è la seconda volta che te, senza volerlo, viene a dire una cosa prima a me che a Tito. Non lo so, scusami, non lo so, sarà perché tu mi ispiri più confidenza, eh? Ecco, sarà per questo. Sarà per questo, Melina, ma tu capisci che io da solo. E poi, naturalmente, ha pregato, ha scongiurato, ha insistito, ha fatto tante promesse. E tu? Io non potevo sapere. Già che sei stato tu. Prima. Io che so. Sì, se ti ricordi qui davanti a Merletti sei stato tu a parlare di cuore, a preoccuparti per lei, disturbo di coscienza, la cagna, la gara. Ebbene, non potevi sapere. E allora davanti a quelle sue lacrime, a quelle sue promesse, io non potevo sapere come avresti reagito tu, se anche tu avresti risposto di no. Non si era stabilito di no, dunque no. Va bene, allora andrai a dirglielo tu. Certo, bella. Così la parte del cattivo, del cuor duro, la faccio io. Mentre tu resti per lei quello che si è piegato, commosso e intenerito. Ebbene, e se fosse così? Ah, è così. Ti ha forse dato anche a credere? Non mi ha dato a credere niente. Sei tornato a domandarglielo? Sì, sono tornato a domandarglielo. Perché la confidenza di lei ha fatto nascere anche te il sospetto. Sì, sì, e se me l'avesse dato a credere, ogni discorso tra noi sarebbe già bello e finito. Ma mi ha detto ancora una volta di no, che non lo può dire perché in coscienza non lo sa. È chiaro. Chiarissimo, è chiarissimo per me. Capisco tutto perfettamente. Ma tu non capisci proprio niente.